censured ma la smetti di fare il cretino ma di che è mia sta maglietta dove l'hai presa abbassa ste mani abbassa quella voce da gallina oooh ma non sono una boccetta rosso ma non c'entra una boccetta rosso sei uno della dark ah giusto non la posso affidare non lo devo fare buona ragazzi bentornati sul mio canale come sempre e oggi ragazzi non dovevo fare questo video perchè soffrirò abbastanza perchè soffrirò abbastanza chi è un fan remoto potrà ricordarsi la challenge con con gabriele con un specchio riscarlo un specchio mi sta mettendo come GABRIO poichocole si sono dei bei ricordi comunque ragazzi prima di iniziare prima di iniziare a fare questa challenge grazie lo stavo dicendo il numero valuterò ma dove ragazzi su instagram su instagram lo pubblicherò sulla storia di instagram e pubblicherò pure una foto dove metterò il numero e quindi link in descrizione quindi ragazzi come avete ben capito oggi siamo nella ceretta challenge abbiamo questo strumento che tra l'altro se non sbaglio uguale a quello dell'altra volta ok abbiamo qui le nostre cerette che sono 36 quindi porto peli sul col... no sul collo no quindi ragazzi lasciamo 1500 like avrete un'altra challenge con mio fratello a vostro piacimento e quindi ragazzi noi ci vediamo ho finito il video magari tu devi mettere la gamba qua ok ti metto la ceretta qua e te la devo strappare così il verso questo lato contro pelo o verso pelo verso pelo vabbè bene non contro pelo ah non contro pelo samuelea se tu non lo fai contro pelo io ti butto dalla finestra non hai capito allora CONTROPELO cos'è il contro pelo? se il pelo va verso sinistra tu lo stai ma che brah ma che brah io metto i miei auricolari così ascolto le canzoni della dark hole ok 777 su ogni cosa 777 su ogni cosa cos'hai che hai fatto? era una dub? perchè non sta andando fuori? pia eh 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 si ok ok me la metti piano magari piano ho detto ma te la scalda ma sei scemo senti Heidi ma ti smettila la scaldo i VAZZA non era assurda ti scelisci come l'aria parlando di olio sai cosa sei tu? sei un olio di palma aspetta che neanche la canzone era partito ma non so se vedete questa specie di cosa qui vuoi fare piano? anche nelle braccia poi no? ma sei scemo ma qua basta no qua è zitto hai fretta ora devo ripartire di nuovo DAI targan targan e se ti faccio cosi? su clipboard cosa? eh? ma sei scemo dritto siiii tante l'ho avuto dall'altra parte noo piano che il polpaccio fa mo- aaaaaaah no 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 oddio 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 mamma ma la vuoi mettere? dritta dritta aspetta targan gangbang sicklub stupid drag sportswar airmax DA QUA DA QUA DIAI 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 sei un bastardo l'isciusogliate pistola con un re stupido bufu a ciazze insomma ma sono a ciava ma stiamo scherzando ma che cosa ridi allora se vedi che qua è liscio adesso non metti a continuare non mi devi fare delle ciazze non sono una mucca scuifo scuifo canta vai tu canta se non è partita piccolo bastard piccolo aspetta fuori l'alba riva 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 samuel e le gambe sono mie il dolore è mio la cenetta è mia piano piccolo bastard piccolo bastard prova se tu non fai il piano io te lo metto nei capelli te lo strappo e poi lì c'è eh eh do not cancer si clue samuel no non si può ricu faccio io non è normale una cosa del genere ah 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 è un progetto piano piano fermo tu non ti farei nulla nulla ora mai è piccica da bene faccia torino e gli androni spiri fuori dai balconi stavo scaldando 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 no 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 ahhh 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 sono leggi ahhh la gamba è mia hu ho dammi le altre voglio mettermele tutte e poi me le lei dai si spezza se fai cosi siccome la gamba e' mia e siccome ci tengo a vivere e a camminare ancora per un pò di anni finche non muoio fammi tenere duro Così invadi Dio sa, Dio, Dio, Dio Tu mi vuoi bene, beh Risco davanti questa Piano, piano, piano Io non ho più una gamba Io non ho più una gamba Dark, Dark Questa ha fatto male Piano, piano Porca Porca Ti ricordo che c'è il nuovo aggiornamento di Youtube Posso fare una preghiera ai miei peli? I miei peli, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore E nei peccati Perché peccando ho meritato i suoi castigli E molto più Perché ho offeso voi Infinitamente buoni Degni di essere amati sopra ogni costa Propongo Con il vostro santo aiuto Sì Di non togliervi mai più E di fuggire alle occasioni prossime di ceretta I miei peli Porca la E basta Prima togli questi per favore Che già Stanno soffrendo troppo Non li farei soffirti No Samuele Ma perché te lo vediamo? Cerca Sì Samuele mi fai Oh dai Ah Ah Ma mori Amori miei no No Amori no Poverino Io non sono come le altre persone Io sono geloso di ciò che mi appartiene Ma porca No Sì No Sì No nooo aia aia no il mio dolore il dolore si sopporta perchè si è uomini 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 e donne parco 2 aia ma che cavolo è ma me lo malato vabè quello ce lo sei no? però sei mia cazze e quindi ragazzi spero che il video vi sia piaciuto e a me no a me manco a no a no una è mia e raga non so se si vede bene ma è rosso e si è semplicemente rosso in questo video vi è raggiunto di 15 bucciano like per forza e avrete un altra challenge con me vuoi fare il loro l'altro tu? non so perchè quindi ragazzi lasciate un like iscrivetevi tutto in descrizione su instagram per chiarete il numero lì oggi in maniera molto fantasiosa noi ci vediamo in un prossimo video qui vedrete che tutto bella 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 Somewhere, somewhere, somewhere.